Buonasera, buonasera, attenzione, benvenuti, io vorrei iniziare lo spettacolo con la cosa importante, l'applauso al mio tre, mani in posizione, uno, due, tre, applausi, ma l'applausi perfetto è oltre che con le mani, al mio tre, anche con la propria possibile, al mio tre, mani in posizione, poche in posizione, uno, due, tre, bravissimi, stop, al tre conterò, voi farete una pausa fortissima, io sarò sul monosciplo facendo una ruina incredibile, quindi mani in posizione, bocca in posizione, uno, due, tre, applausi, attenzione, giro di monosciplo, e, voilà, buonasera, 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 attenzione, saluto anteriore, buonasera, buonasera, attenzione, saluto posteriori, buonasera, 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 buonasera. Io vengo e quant'altro, siete pronti per lo spettacolo? Sì! Allora dopo questo piccolo video è nostro problema iniziale? Adesso iniziamo subito con lo spettacolo Adesso, iniziamo subito con lo spettacolo Adesso, iniziamo subito con lo spettacolo Adesso, iniziamo subito con lo spettacolo Conocevo la sera, con la sera Scusi! Scusi, scusate E sono in ritardo, vorremmo parlare, come si chiama? Con il direttore Il direttore? No, oggi non c'è Ah, non c'è Non c'è, mi dispiace Grazie Allora, iniziamo subito con lo spettacolo Perché abbiamo bisogno di tutto il nostro entusiasmo Per due settimane a fare un video Allora, volevo parlare, se è possibile, con la moglie del direttore Eh no, e con il direttore, no? Non c'è il mio, non c'è neanche lei Ah, non c'è la moglie Eh no, mi dispiace Non c'è la moglie Previssima Allora, guarda, grazie Adesso, iniziamo subito con lo spettacolo Abbiamo di nuovo Scusi! Volevo parlare con l'azia del direttore L'azia del direttore Si è stato proprio bene Il direttore da noi Che sono andati a trovarla Perfetto, dicevamo Continuiamo con questi numeri di Quattro Che mi hanno dato un po' La voce delle ambiti sui casi Per avvolgere le serie Mentre qui che andremo per voi A cantare questa piccola canzoncina Solo per voi E solo per voi E solo per voi E solo per voi E solo per voi Andiamo! Ma hai attenzione, no? Benissimo Adesso dicevamo Andiamo! Allora, forza! Luce! Sali sulla stella Che almeno ci vediamo Sì, sì! Andiamo a cantare Per voi Questa sì Silenzio! Salisco! Salisco! Ma è salito? Allora, vai! Siamo in salisco! Allora, salisco! No, perché no? C'è il mio consiglio di farla? Calvoso! Guarda, ti va? Basta! Guarda, basta Poi, basta Poi, basta Poi, basta Poi E perché C'ho la scala C'ho la punta C'ho la punta C'ho la punta Ma se devi dare una spinta Io salgo bene Sì, dai una bella spinta Ma almeno salgo Ehi! C'è il suo